Nonostante le molte offese ricevute sui social network per cui aveva deciso di cancellare il suo account, Zelda Williams torna su Twitter e ringrazia i fan che le stanno dando il coraggio necessario per affrontare la morte del padre, avvenuta l'11 agosto scorso. La figlia di Robin Williams rompe così il silenzio postando su Twitter un pensiero di Harvey Fierstein, che recita Non rimanere vittima del bullismo in silenzio, non permettere di diventare una vittima, non accettare la definizione di te stesso da altri ma definisci te stesso. Possiamo immaginare che la giovane si senta ancora molto fragile e le critiche che le hanno rivolto agli utenti di Twitter nei giorni seguenti al suicidio della star di Hollywood sono state pesantissime da accettare. Adesso forse per la 25enne è arrivato il momento di farsi forza e reagire a quanti vogliono farle ancora più male di quello che sta provando in queste settimane.